Questa sera ascolterete dei brani tratti dalle colonne sonore dei profondosi film Disney rivisitati in chiave jazz negli arrangiamenti di Roberto Valdezione a pianoforte stasera accompagnati dalle foglie e vignetti del talento creativo di Fogliazza Buon ascolto e buona serata Grazie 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 Ron hun She's like a spy waiting for the kill Cruella, Cruella de Vil At first you think Cruella is the kill But after Tom has worn away the shock You've come to realize, you've seen the sky those eyes Watching you from underneath the rocks This vampire black Indian human beast She oughta be loved, huh, and never release The world was such a wholesome place until Cruella, Cruella de Vil Cruella delle cud Cruella di Cavani Cruella Cruella Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.